Buongiorno, ben ritrovati in un appuntamento con l'informazione di Telefriuli. È partita questa mattina da Aquileia la bandiera tricolore che avvolse 100 anni fa la bara del Milite Ignoto e che ripercorrerà lo stesso percorso un secolo dopo. Alla cerimonia l'inaugurazione del rinnovato cimitero degli eroi, insieme al ministro per la difesa Guerini, era presente anche il presidente della regione Massimiliano Fedriga. È una testimonianza di unità del Paese, unità non semplicemente simbolica ma proprio fra le persone, tra le istituzioni e i cittadini. E penso che questo messaggio oggi deve essere qualcosa di attuale, non semplicemente un onorare la memoria, non semplicemente un ricordo, ma deve essere un esempio quotidiano, soprattutto per il momento difficile in cui stiamo vivendo. Penso che l'unità del Paese debba essere la guida per uscire dalla crisi pandemica che abbiamo vissuto e che dobbiamo superare insieme. È un'unione tra generazioni, dove anche chi è magari molto lontano dai fatti che hanno portato via centinaia di migliaia di cittadini di questo Paese morti in guerra, famiglie spezzate, genitori che hanno perso figli, ma è giusto che le giovani generazioni conoscano la storia nella quale la nostra popolazione, il nostro Paese è cresciuto, e quindi questa partecipazione anche allegra dei bambini però è una testimonianza di futuro, non soltanto di ricordo. La cronaca, giovani studenti sono stati rapinati di zaini e smartphone ed è stata presa la gang composta da 3 ragazzi poco più di ventenni, 2 triestini e un udinese. Minacciavano le vittime con lame e coltelli. I carabinieri della compagnia di Via Ermet hanno concluso l'attività di indagine che ha portato all'esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare a carico dei 3 ragazzi. Sono ritenuti, sulla base degli elementi indiziari raccolti e valutati dal DAGIP, gli autori di 3 rapine consumate a Trieste nello scorso mese di settembre. 2 minorenni erano stati rapinati degli zaini di un cellulare. In tale occasione le stesse vittime avevano fornito elementi utili all'identificazione del principale autore del reato. Le ricerche effettuate sui social hanno permesso ai carabinieri di rintracciare il profilo anonimo dell'autore del reato e orientare le indagini. L'altra rapina, nella notte successiva nelle vicinanze di Piazza della Borsa, ha visto come parte lesa uno studente universitario minacciato con 2 coltelli, rapinato del cellulare mentre rincasava a piedi. I carabinieri hanno quindi impegnato importanti risorse per arrivare ad una rapida identificazione e all'arresto della banda prima che potesse colpire di nuovo. Rientra a casa e trova la mamma a terra sul pavimento priva di sensi. Tragedia nella prima serata di ieri a Terzo d'Aquileia, dove il figlio di una donna di 60 anni rientrato in abitazione poco prima delle 21 ha trovato la madre svenuta con tracce di sangue vicino al corpo, probabilmente per una caduta improvvisa. Ha chiamato subito aiuto, sul posto sono intervenuti i sanitari inviati dalla Sores di Palmanova, inutili soccorsi e la rianimazione avviata dall'equipe medica. La donna è stata dichiarata deceduta a causa di un malore. Informato il magistrato di turno della Procura della Repubblica di Udine, la salma della 60enne è stata affidata ai parenti per la celebrazione dei funerali. Sono stati sequestrati in 2 attività commerciali di Pordenone gestite da cittadini cinesi 860 articoli tra giocattoli, maschere, cosmetici e gadget dedicati a celebrare la notte delle streghe, privi di requisiti e delle indicazioni di sicurezza o recanti pubblici sigilli contraffatti. Per tutelare la vasta platea degli appassionati del dolcetto scherzetto, il Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Pordenone ha intensificato i controlli nei confronti delle catene di negozi e degli ambulanti che sono attrezzati per far fronte alla massiccia richiesta di gadget da paura, coordinando sul territorio un piano operativo che ha visto impegnate le pattuglie del gruppo di Pordenone, delle tenenze di Spilimbergo e del San Vito al Tagliamento. Migliorano ulteriormente i dati dell'economia in Friuli Venezia Giulia, ora superiori alle stime. Il PIL regionale ha fatto segnare una crescita del 6,2%, mezzo punto in più rispetto alle stime di luglio. Accelera la ripresa economica del Friuli Venezia Giulia, tanto da superare le stime dei mesi precedenti.
Secondo l'analisi dell'Ufficio Studi di Confindustria Udine sui dati Prometeia, la crescita per il 2021 del PIL regionale è stata rivista in aumento di un punto percentuale, arrivando ad un più 6,2%, 0,4 in più rispetto alle stime di luglio e un punto intero rispetto ad aprile. Una revisione, ha commentato la presidente di Confindustria Udine, Anna Mareschi Danieli, dovuta all'impatto più contenuto della variante Delta del Covid e all'efficacia e alla celerità della campagna vaccinale in corso, che ha reso possibile l'allentamento delle misure di contenimento del virus, migliorando così il clima di fiducia e riverberandosi sulle decisioni di consumo e di investimento. A partire dal 2022, prosegue Mareschi Danieli, inizieranno a dispiegarsi sul territorio anche gli effetti del PNRR, che contribuiranno a consolidare la ripresa, con una ulteriore previsione di aumento del PIL regionale del 3,4% per il 2022 e del 2,6% nel 2023. Rispetto al pesante crollo del 2020 sono aumentati i consumi delle famiglie, spinti anche da un'incoraggiante stagione estiva. La propensione al risparmio, forzata a causa delle restrizioni anti-Covid, si è attenuata nell'anno in corso, liberando risorse per la spesa. Ma il vero motore della ripartenza sono gli investimenti, con un aumento del 16,7% nel 2021 e un aumento previsto nel 2022 del 7,8%. Aumentano anche i dati sull'occupazione e sull'attività industriale, con però anche la crescita del tasso di disoccupazione, ora al 6,1%. Ulteriori fattori di freno che potrebbero costituire un rischio al ribasso della previsione, conclude la Presidente dell'Associazione degli Industriali, sono i ritardi e le carenze nelle filiere internazionali di fornitura e l'aumento dei prezzi dell'energia e delle materie prime. Ma nonostante questo restiamo piuttosto ottimisti sui mesi a venire. Nuova manifestazione a Partitica domani, sabato 30 ottobre a Udine. Ad organizzarla non sono i No Green Pass, che molto probabilmente si ritroveranno in Piazza Libertà, come avviene ormai il sabato pomeriggio dallo scorso metà luglio, ma gli attivisti e gli iscritti di diverse associazioni del territorio favorevoli al DDL ZAN, il disegno di legge contro l'omotransfobia bloccato mercoledì scorso in Senato. Sarà una manifestazione statica e si terrà alle ore 16 in Piazza 20 settembre. Tra le sigle che hanno deciso di aderire alla protesta pacifica, Arcigay Friuli, Acedo Udine e Rete Landford. Vogliamo dichiarare il nostro dissenso e protestare contro una classe politica che non vuole rappresentare e tutelare le persone marginalizzate, hanno spiegato i referenti. Hanno affossato il DDL ZAN, non potranno farlo con le nostre voci. Riteniamo ingiusto che il Parlamento continui a rimandare per poi bocciare la stesura e l'approvazione di leggi che tutelino le persone a rischio di discriminazione senza prendersi la responsabilità dei soprusi. Durante la manifestazione non sarà consentita l'adesione di partiti o movimenti politici né l'esibizione di bandiere di tali realtà. Hanno preso il via questa mattina i 4 nuovi corsi all'ITS Academy di Tavagnacco. Al momento gli studenti sono un centinaio, ma a breve sarà curata la formazione per quasi 250 futuri tecnici superiori che andranno ad essere inseriti nelle aziende del territorio. Un'ottima palestra per imparare facendo. Così si propone la nuova sede dell'ITS Academy di Tavagnacco, che questa mattina ha aperto le porte a 100 giovani. Hanno infatti preso avvio i 3 nuovi corsi di tecnico superiore per l'industria meccatronica e quello di manutentore di aeromobili. A breve partirà il 5° corso Agrotech Specialist. A disposizione, in un edificio rimasto per 15 anni inutilizzato e i cui locali sono stati completamente ripristinati, 4 nuove aule e 2 ampi laboratori destinati all'automazione avanzata e alla realtà immersiva, che saranno aperti anche agli studenti ITS delle altre sedi. Oggi il benvenuto ai ragazzi dei vertici della Fondazione ITS, dei rappresentanti di aziende ed enti che sostengono l'Istituto Tecnico Superiore e dell'amministrazione comunale di Tavagnacco. C'è una profonda soddisfazione, prima di tutto perché abbiamo visto che il territorio con i giovani ha risposto e quindi non possiamo che esserne orgogliosi, ma con l'impegno di continuare a lavorare perché siamo convinti che questo percorso possa offrire a tantissimi altri giovani opportunità di lavoro e di soddisfazione per il loro futuro professionale e non solo. In questo nuovo spazio qui a Felletto Umberto possiamo finalmente dare sfogo a tutto quello che è la nostra potenza di fuoco, quindi ampliare i laboratori, ampliare gli spazi e fare in modo che
i nostri ragazzi, i nostri corsisti imparano al meglio quello che andranno a fare nei prossimi anni. Andiamo a studiare quello che è il mondo della meccatronica, quello che è il mondo della robotica, dell'automazione, della digitalizzazione, in un aspetto sia verticale, quindi di sviluppo delle competenze nello specifico, sia trasversale, ovvero andare ad applicarle trasversalmente nel mondo produttivo e nel mondo professionale, che le accoglierà entro breve direttamente. Per me è stata un'emozione vedere tutto questo ben di Dio in una sala unica, 70 ragazzi che hanno voglia di imparare, hanno voglia di lavorare poi tra 2 anni nelle aziende, e loro rappresentano un po' quell'anello di congiunzione tra l'information technology e l'operation technology che oggi serve alla fabbrica moderna, a chi costruisce impianti, macchinari, ma anche a chi fa software come noi, perché ha bisogno di professionalità che siano in grado poi di parlare con queste macchine, parlare con questi impianti e conoscere le tecnologie che servono per poi creare valore aggiunto. È un vanto per Tavagnacco avere qui questa struttura, perché la formazione è essenziale per le aziende del nostro territorio. Il prefetto di Trieste, Valerio Valenti, è destinato alla prefettura di Firenze. La notizia che circolava da settimane è stata confermata oggi quando il Consiglio dei Ministri ha stabilito il trasferimento su proposta del Ministero degli Interni. A Valenti, dei 63 anni, giunto a Trieste nel 2019, subentrerà Annunziato Vardè, di 61 anni, titolare della prefettura di Potenza. Il trasferimento avverrà nelle prossime settimane. Il Comune di Manzano stanzia fondi per installare telecamere e sistemi di videosorveglianza per le abitazioni di privati e per le sedi delle attività produttive. Manzano più sicura grazie all'amministrazione municipale. C'è tempo fino al 31 gennaio del prossimo anno per la presentazione delle domande relative alla concessione di contributi per acquisto, installazione, potenziamento, ampliamento e attivazione di servizi di sistemi di sicurezza in abitazioni private e in attività produttive del Paese. Lo comunica l'assessore con delega alla sicurezza Valmore Venturini. Per promuovere, incoraggiare e sostenere le iniziative che mirano a incrementare la sicurezza delle abitazioni private e delle attività professionali, produttive e commerciali, il municipio ha aperto un bando attraverso il quale sarà possibile presentare le domande. Si tratta di fondi che sono stati assegnati dalla Regione agli enti locali con la legge di stabilità. Sarà possibile avanzare istanze di contributo per l'installazione di fotocamere, videocitofoni, impianti antifurto, sistemi di allarme, porte e persiane blindate o rinforzate. Buone notizie per l'Oasi dei Quadris di Fagagna, grazie a un finanziamento di oltre 100.000 euro erogato dalla Regione. Grazie a un finanziamento di 120.000 euro della Regione Friuli Venezia Giulia potrà finalmente ripartire con aperture regolari dalla prossima primavera l'Oasi dei Quadris di Fagagna nella nuova forma del giardino zoologico. Voglio ringraziare il Consiglio regionale, soprattutto nelle persone di Mauro Bordin e della sua segretaria Silvia Codatto, che spesso ho stressato al telefono, dell'assessore regionale Barbara Zilli e del presidente regionale Massimiliano Federiga, che si sono interessati e si sono operati nel farci avere questo contributo di 120.000 euro che, diciamo, ci dà una bella boccata d'ossigeno. Noi infatti con la chiusura che ormai, diciamo, portiamo avanti da più di un anno, siamo passati da circa 20.000 visitatori ai 1.800 di queste 6 domeniche che abbiamo avuto l'autorizzazione di poter usare. Ma non voglio dimenticare il capogruppo fagagnese della Lega, Alex Ceccone, diciamo che, perché soprattutto è partito da lui tutto questo, lui si è interessato al nostro problema, ha passato un sacco di giornate da noi per vedere quello che facevamo, quello che succedeva all'Oasi, come si sviluppava il lavoro all'Oasi, i bisogni dell'Oasi, e da lui è partita, diciamo, questa iniziativa per coinvolgere poi la Regione e tutte le varie persone che ho già citato. Questo veramente ci permetterà di andare avanti sereni per 3 anni, senza contare il fatto che naturalmente spero che tutto questo problema, diciamo, burocratico si sbrighi nel più presto possibile, e soprattutto di poter aprire a marzo del prossimo anno. Siamo in chiusura, l'informazione ritornerà in diretta alle 16:30, ma subito dopo la pubblicità appuntamento con A Voi la Linea. Buona giornata.